Allora, cogliamo l'occasione praticamente di affrontare un problema di quella che è praticamente una dieta chetogenica in una giovane paziente praticamente che ormai assume da circa 10 anni la pillola anticoncezionale per trattare e controllare praticamente la sindrome dell'ovaio policistico, che noi sappiamo essere praticamente la responsabile praticamente di un quadro praticamente disfunzionale metabolico da insulinoresistenza, e rientra nello stesso quadro di categoria praticamente dell'obesità, dell'aumento dei trigliceri del colesterolo, dell'aumento della pressione minima nei soggetti magri, oppure delle crisi ipoglicemiche che possono colpire alcune donne o persone anche magre, indipendentemente praticamente dalla dieta, possono avere questi cali glicemici con cambiamenti repentini dell'umore, quindi hanno un effetto umorale, cioè sul tono dell'umore da parte dello squilibrio dei livelli glicemici all'interno del sangue. La sindrome dell'ovaio policistico si configura come una tipica sindrome metabolica che può far presagire il discorso del sovrappeso che può sfociare l'obesità, fino ad arrivare a quadri ancora più gravi di vera e propria malattia metabolica, che è il diabete mellito, il diabete conclamato. Noi praticamente quindi abbiamo di fronte questa paziente la quale praticamente in sovrappeso, che praticamente ha avuto già da diverso tempo praticamente una difficoltà a controllare praticamente il suo peso, ha fatto diverse diete e oggi si trova ad affrontare una dieta chetogenica. Però questa dieta chetogenica noi dobbiamo farle capire anche che, indipendentemente dal fatto che uno può assumere un anticoncezionale, una pillola anticoncezionale, quindi una pillola basata su estrogeni o progestinici, praticamente finalizzata al controllo del ciclo mestruale e di eliminare la sindrome dismenorroica che spesso accompagna praticamente il momento che precede o accompagna la mestruazione. Praticamente noi potremmo controllare una sindrome dell'ovaio policistico in maniera molto più naturale soltanto praticamente andando ad eliminare quei carboidrati, in particolar modo quelli raffinati, quindi zuccheri e farine, che sono presenti all'interno dell'alimentazione di una persona che già ha dimostrato con l'ovaio policistico di essere soggetta alla sindrome metabolica, alla sindrome da insulinoresistenza. Ora, ovviamente, mantenendo sempre l'assunzione dell'anticoncezionale per ovvi motivi, praticamente noi consigliamo alla paziente una dieta chetogenica. La nostra dieta chetogenica, come dice il termine, è caratterizzata dal fatto di generare, di produrre la chetosi. La chetosi è quel mirabile stato in cui il nostro corpo incomincia a bruciare il grasso e utilizza come unica e prevalente fonte energetica il grasso corporeo. In questo caso lo otteniamo, l'attacco del grasso corporeo, in quanto non assumiamo, oltre ai carboidrati, neanche grassi dall'esterno, ma utilizzeremo e metteremo il nostro corpo nelle condizioni di utilizzare il nostro grasso corporeo. Il grasso corporeo che, nel caso specifico della ragazza, che assume la pillola anticoncezionale, avrà un minimo di difficoltà maggiore a metabolizzare il grasso, soprattutto da quelle aree che sono soggette non solo all'azione dell'insulina, ma sono soggette anche all'azione degli ormoni femminili, e sono glutei, fianchi e cosce. Quindi noi avremo un calo ponderale sicuramente, ma una diminuzione del grasso corporeo in corrispondenza a livello addominale, a livello delle braccia, del collo, del viso. Però casomai quel grasso, se fosse adesso importante, adesso non stiamo a valutare l'entità del grasso di glutei, fianchi e cosce, potrà essere un pochino più lento praticamente da rimuovere. Però quello che è vantaggioso della dieta chetogenica è che noi sappiamo che la nostra unica fonte energetica avviene utilizzando il grasso corporeo senza metabolizzare i muscoli. Perché? Perché a differenza di un semidigiuno, un digiuno assoluto, il digiuno proteico, la dieta chetogenica proteica, senza grassi e senza carboidrati, basata solo sulle proteine, tende a nutrire le masse muscolari, per cui noi andremo ad aumentare le masse muscolari che sono fondamentali nella valutazione finale della BMC, della body mass change, cioè di quella massa corporea metabolicamente attiva che tiene valido in funzione il nostro organismo. Noi abbiamo bisogno di questi muscoli non solo per stare seduti e andare a letto o sederci a tavola, ma qualunque sforzo fisico noi facciamo, più abbiamo massa muscolare, più noi possiamo salire le scale,
correre velocemente per prendere un autobus, per prendere un treno, insomma possiamo svolgere quei lavori che persone invece che seguono una dieta praticamente basata principalmente sui carboidrati hanno difficoltà. Io stesso mi accorgo che pur non facendo attività fisica, ma seguendo una dieta chetogenica, nel momento in cui vado a fare un lavoro aerobico riesco a fare quel lavoro come se io fossi uscito da un allenamento del giorno prima. In realtà sto fermo casomai da 3 settimane e mi accorgo che non ho crampi, non ho fastidi, cioè i muscoli sono perfettamente ossigenati, cosa che invece accade, il contrario, quando noi non facciamo una dieta basata su un'assunzione praticamente sul metabolismo ossidativo, perché avendo invece una dieta normale basata sul carboidrato andremo verso il metabolismo glicolitico anaerobico. Il metabolismo glicolitico anaerobico ci permette casomai di fare degli scatti veloci, sembra che ci dà più energia, ma è un'energia di breve durata che poi produce tantissimo acido lattico che poi dopo non riusciamo, per smaltirlo richiediamo 24-48 ore e siamo affetti insomma da tanti crampi muscolari. Quindi diciamo la nostra dieta chetogenica praticamente è una dieta che è mirata proprio al dimagrimento nel vero senso della parola, all'intaccare le masse muscolari. Nel soggetto particolare, cioè questa ragazza, noi abbiamo il problema della pressione bassa. Ovviamente, siccome abbiamo dei cali pressori che possono essere motivati da tanti fattori, come dagli stessi sbalzi glicemici, cioè se io ad un paziente gli do una soluzione glucosata, un paziente arriva al pronto soccorso, io gli metto una flebo di soluzione glucosata e non di soluzione fisiologica, una soluzione salina, la soluzione glucosata mi attiverebbe al 5%, mi attiva l'insulina, mi fa abbassare la glicemia e con l'abbassamento della glicemia c'ho un abbassamento della pressione, come quello che accade in maniera esagerata nel coma ipoglicemico. Quindi quei cali pressori, quegli abbassamenti di pressione possono essere anche dovuti inconsapevolmente, non lo sa né la paziente né il medico che l'ha visitata, a far capire alla paziente che potrebbero essere degli sbalzi glicemici che vanno verso l'abbassamento della glicemia, perché nella condizione di insulino resistenza c'è una forte iperinsulinemia. Okay. Non so se sono stato chiaro, sì, è un po' articolato. Allora noi dobbiamo capire che quelle ipoglicemie che possono portare a quadri di ipotensione, di abbassamento della pressione, potrebbero essere scongiurati nel momento che entriamo in dieta chetogenica in chetosi, perché a quel punto non viene toccato più dal cervello, che è il grande consumatore di zuccheri, non viene più toccata la glicemia del sangue e quindi uno ha una glicemia costante, non ha più quella pressione che si abbassa, anzi la pressione tende a normalizzarsi. Però, considerando che c'è un presupposto che è la pressione bassa, noi consigliamo alla paziente di non eliminare il sale, almeno fino a che lei non entra in chetosi. Sei d'accordo? Sì. Quindi abbiamo parlato dell'ovaio policistico, dove già questa dieta chetogenica tende a ridurre le cisti. Se poi noi abbiamo un quadro già precedente, fatta l'ultima ecografia già in terapia ormonale, se noi riconfrontiamo dopo un paio di mesi di chetosi, quindi di dieta chetogenica però in uno stato di chetosi, praticamente uno dice faccio una dieta chetogenica e poi non entra in chetosi perché casomai si mangia un po' di zuccheri, no? Ok, chiaro, in chetosi. Tu potresti rifarti l'esame ecografico e vedere se il quadro ovarico è migliorato. Va bene? Qui ci fermiamo.